... Arriva vicino e spingi direttamente al piano Buono, preciso però tutti Gira bene il piede Lavorando a scala Vincino e spingi direttamente al piano Buono Quattro a uno, quattro a uno a uno Placcia, la pina costruita Vincino e spingi, bravissima Questa è una bruttissima Come l'è un po' c'è Buono Perfetto Ottimo tutti Senti a tre Perfetto, braccia tutti Costruisci la mano alla fine Bravissima 9 a 3 9 a 5 Bravissima Chiudi la braccia 9 a 5 Brava, 20 secondi Cino, braccia forte Perfetto Chiudi la braccia 10 secondi 10 forte Chiudi la Меня 9 a 5 Grazie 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 Fai il cambio a calcio all'indievo Perfetto Vemani là Bravissima Gringo Vemani là Sì Bravissimo, rimane là! Brava la calcialline! Falla venire! Provale, uno! Mezzo giro, vanno, vanno, vanno! Brava! Grazie! Grazie!